A L'Urta le sessione poesia La nebbia può essere cattiva compagna di strada, ma noi ragazzotti della bassa la conoscevamo bene e non la temevamo, difficile perdersi conoscendo il percorso ed avendo bene in testa la meta. A volte, con la sua vaporosa evolgenza, sembrava persino avere capacità protettive e consolatorie. Le nebbie d'oggi ottundono mente e sensi e il cuore può perdersi. La Borda Breta «Ah, Belasi, che c'è la Borda! Sta' attenta a strersa al stradù!» Bisogna mia madre sulla porta aertà, se andai a balà al sabato per strèi. Allora, noter fioi che della bassa, la nostra strada la conoscevamo sebbè, che condinebbiu chi paria melassa a carriai mi stessa, a cadresa tre. Anche, ergui sapere, al sabato e al venerdè, Breta la Borda, che pioia lascia tu l'andrei.